Musica Musica E ci siamo, ci siamo Aria YouTube del convento di Lonato con loro Due professionisti ormai della nostra Sala, due ragazze ormai Conosciutissimi all'interno Del convento, abbiamo ditelo voi I nomi visto che siete Leandro, Leandro detto Leo Salvatore Salvatore è progressivo Come mai progressivo perché Progredisci? Sei avanti Sei avanti Si vede che sei, è molto progredito Molto E pensa che l'ultima volta era alto 1,50 Adesso è già cresciuto tantissimo Una cosa, continua a progredire Salvatore da dove? Da Reggio Calabria Reggio Calabria, ecco Infatti viene tutte le sere lui da Reggio Calabria Comunque ragazzi Grande convento Lonato Venite tutte le sere Perché c'è da divertirsi Grande convento Bravo Salvatore, bravo Non è pagato tra l'altro Una cosa spontanea Grande convento Qui viene sempre da Reggio Calabria Grande, come ti chiami? Sandrino Sandrino, grande Sandrino Si, si vede che mi conosci Grande Sandrino Grande persone Grande ambiente Bravissimo Hai qualcosa a dire che te Leandro Ho già detto tutto lui Ho già detto tutto Salvatore Grande ambiente Perché Salvatore è progressivo Ho paura Ho paura Comunque grande ambiente Sandrino Grande ambiente Ti piace Bello, bello Si diventa il comente Date la possibilità Le persone che lavorano Si sfogano Durante la settimana Esatto Si, si, si C'è la possibilità Di divertirsi E quindi Si sta bene Siamo tutti amici Grande Sandrino Bravo Salvatore Si canta Si canta Si canta Si canta No, è vivere Non è la giusta È vivere È troppo progressivo Salvatore È vivere Metti il sound Arriva, arriva, arriva Vivere Vivere È un ricordo senza tempo Vivere È un po' come perder tempo Vivere E sorridere Vivere Vivere È passato tanto tempo Vivere È un ricordo senza tempo Vivere È un po' come perder tempo Vivere E sorridere dei guai Così come non l'hai fatto mai Puoi pensare che domani sarà sempre meglio Oggi non ho tempo Oggi voglio stare spento Vivere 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 E sperare di star meglio Vivere Vivere E non essere mai contento Vivere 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 È come un comandamento Vivere Vivere Sopravvivere Vivere Vivere In Vibere, vibere E sperare di far meglio Vibere E non essere mai contento Vibere E restare sempre al meglio Vibere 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 nei quali Come non è fatto mai E pensare che domani sarà sempre meglio Vibere Vibere E pensare che domani sarà sempre meglio Vibere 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 Vibere